Daglie, narcisi e oleandri, peonie, margherite, astri, viole, orchidee, petugne. La pittura di Jong Hee Lim è una sinfonia di colori ed emozioni, sussurri vibrati, bisbigli e mormori, delicati e carezzevoli, avvolgenti e mai gridati, dove Oriente e Occidente si fondono su tela o in antichi stampi di legno per il riso, in un'esplosione di rompenti in cui noi riusciamo a percepire non solo il mistero della creazione, ma addirittura il più nascosto dei suoi profumi. Al mondo di Jong Hee Lim ci si avvicina con un inchino, ci si inchina davanti a una grazia insolita, a una magia piena di colore e a una poesia scritta e riscritta mille volte per i fiori, ma mai con toni così leggeri e romantici, è come se si potesse soffiare sui petali e vederli volar via colorare il cielo. Quando si sfoglia uno dei cataloghi di quest'artista, assai noto nel suo paese d'origine, si rimane incantato, è la poesia contenuta in ogni suo fiore che commuove, che ci svela un'anima ora semplice, ora tenera o trionfante. È il trionfo di chi guarda i fiori, cogliendone tutti gli aspetti di caducità, con la certezza però di poterli fissare nel loro momento di gloria e in quel momento Jong Hee Lim rivela tutta la sua potenza. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.